Perdoe, io farò la corna io con il suo amante. Ma questo no? Mi presenti alla sua amante, dottor Di Focchi. Sì, metti i corna con Michele, ma con la mia amante no. Ma come io? La tua amante? Tutti non le amante? E' dottor, il doctor è impegnato con me. La vita è tua, io sono di sua. Mario, Mario, che succede? Ah, come la mia amante, cosa che ha bene? Tu ti prendi a dirlucio e ti devo un amante? No, ma che è possibile? Eh, su chi? Fidami. La schiaccia la capi? La schiaccia la capi? La schiaccia la capi? Aiutatemi! Se cacciate la capi con la luce, mi stai capi? Io ti uccendo, ma te saccare la pittura. Dici un nome o te sapai? No, ma fai! Passate, va bene, perché non ti ammazzano, non ti ammazzano. Ah, lo sta qua il mandrillo! Ah, lo sta qua il mandrillo! Dottore, non ci do permettere di mettermi le mani addosso e attentare alla mia inipatezza! Alla mia inipatezza! Stiamo andando in caserma a fargli una bella denuncia, maniaco sessuale! Maniaco sessuale! La capa non è la mia, è bene, dirlo! Allora, vai, vai! Vieni fuori! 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 Cornellina, guarda, hai fatto una scena madre degna di doloratose! Bravo! Bravo, bravo! Dai, dai, alza, alza! Ehi! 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 Sveglia, mamma! Sveglia, mamma! Sveglia, mamma! Sveglia, mamma! Sveglia, mamma! Sveglia, mamma! Hai capito? Che cosa? Sveglia! Sveglia, mamma! Mamma, mamma! Mi ci tieni prima a te! Mamma, mamma! Mi ha giocato che ne vuole bene! E che è un minero! Ma dove la vede che sei tutta scema? Eh, eh, senti, mamma! Sveglia, lo sai che mamma tua qui dentro ha ritrovato un tuo vecchio amico? Il colonnello da Zampagna che crede di essere il tuo padre? E allora è tutto scemo! Sarà, però, resta che pure assolta e mi vuole sposare! Eh, vabbè, da me che cosa vuole? Tornella, ma lo sai che certe volte non serve mia figlia? Vieni, c'è il brazzo corto, eh? Lo abbracci, gli fai due menini e gli dici Popi! Popi mio! Eh, ora devo fare la scenicetta della paetana! Sei Tornella? Oh, mamma! Sei sconciante! Io vado a cercare di sconciare! Ma è capiglia che è questa mamma! E' un bel sconciante! E' un bel sconciante! E' un bel sconciante, non l'ha mai detto nessuno! Orneva, vieni qui, eh? Vieni qui, Orneva, che è tenendo io che lo faccio dovantare? Certicamente! Grazie!